Silvio Berlusconi, la clamorosa ammissione con Salvini, ho sbagliato campagna elettorale L'indiscrezione è sorprendente, conoscendo il carattere mai d'uomo dell'uomo, secondo quanto riporta la stampa, Silvio Berlusconi avrebbe ammesso proprio con Matteo Salvini di aver sbagliato strategia di campagna elettorale attaccando frontalmente i grillini che non hanno mai lavorato, ne hanno mai fatto una dichiarazione dei redditi In questo modo, il cavliere avrebbe capito di aver infilato due dita negli occhi ai giovani del Sud e a tutti i giovani italiani che, nonostante titoli di studi e laurea, non trovano un'occupazione Una ammissione che avrebbe lasciato stupiti i presenti e lo stesso Salvini Di più, lo stesso Berlusconi, seguendo Di Maio in tv, avrebbe commentato di fronte alla Meloni che ha solo 31 anni, ma è proprio bravo